Sì, è così. Sì, gloria a Dio. Siamo a scuola, vero? La vita è una scuola. Come ha detto il fratello, tu stato, però ho capito, chissà quante cose devo ancora capire io. Tante, io tante. Ma io vado. Tutti noi. Alleluia, tutti noi dobbiamo ancora capire tante cose. Alleluia, bene, se non c'è nessun altro, apriamo la Bibbia in un salmo. Domenica scorsa abbiamo letto un salmo, oggi leggeremo un altro salmo, il salmo 73. Possiamo dire? Sì, non l'ho proiettato. Salmo 73, leggeremo insieme questo salmo 73, credo si colleghi senza volerlo quello che è stato detto anche nelle testimonianze. Gloria al Signore. Salmo 73, a Dio sia la gloria. Amen. Certo, Dio è buono verso Israele, verso quelli che sono puri di cuore, ma quasi inciamparono i miei piedi. Poco mancò che i miei passi non scivolassero, poiché invidiavo gli orgogliosi, vedendo la prosperità dei malvagi. Poiché per loro non vi sono dolori, il loro corpo è sano e pingue, non sono tribolati come gli altri mortali, né sono colpiti come gli altri uomini. Perciò la superbia li cinge come una collana, la violenza li avvolge come un manto. I loro occhi gli escono dalle orbite per il grasso, dal loro cuore traboccano pensieri malvagi. Sbeffeggiano e tramano malvagiamente di opprimere, parlano altezzosamente con arroganza, alzano la loro bocca contro il cielo e la loro lingua percorre la terra. Perciò il popolo si volge dalla loro parte, beve abbondantemente alla loro sorgente e dice: com'è possibile che Dio sappia ogni cosa, che vi sia conoscenza nell'Altissimo? Ecco, costoro sono empi, eppure tranquilli sempre. Essi accrescono i loro averi. Invano dunque ho purificato il mio cuore e ho lavato le mie mani nell'innocenza, poiché sono colpito ogni giorno e la mia pena si rinnova ogni mattina. Se avessi detto parlerò come loro, avrei tradito la generazione dei tuoi figli. Ho voluto riflettere per comprendere questo, ma la cosa mi è parsa molto ardua, finché non sono entrato nel santuario di Dio e non ho considerato la fine di costoro. Certo, tu li metti in luoghi sdrucciolevoli, tu li fai cadere in rovina, come sono stati distrutti in un momento, travolti e portati via in circostanze terribili. Come avviene di un sogno quando uno si sveglia, così tu, o Signore, quando ti desterai, disprezzerai la loro vana apparenza. Quando il mio cuore si inacerbiva e io mi sentivo trafitto internamente, ero insensato e senza intendimento. Io ero davanti a te come una bestia, ma pure io resto sempre con te. Tu mi hai preso per la mano destra. Tu mi guiderai con il tuo consiglio e poi mi riceverai in gloria. Amen. Chi ho io in cielo fuori di te? Alleluia. E sulla terra non desidero che te. Amen. La mia carne e il mio cuore possono venire meno, ma Dio è la rocca del mio cuore e la mia parte in eterno. Poiché ecco, quelli che si allontanano da te periranno. Tu distruggi chiunque ti è infedele. Ma quanto a me, Alleluia. attenzione a questo verso, ma quanto a me, Alleluia. il mio bene è stare vicino a Dio. Io ho fatto del Signore e dell'Eterno il mio rifugio per raccontare, oh Dio, tutte le opere tue. Amen. Amen. Fin qui la lettura della parola del Signore. Bellissimo salmo di un uomo che si chiamava Asaf. Un uomo che era fedele a Dio, era tribolato e commise un grave errore perché iniziò a guardare quello che non doveva guardare, Alleluia. gli altri. In un momento di difficoltà
fece un paragone fra la sua vita di credente e la vita di quelli che lo circondavano, che non erano credenti, anzi empi, e vedeva che questi prosperavano, non avevano nessun male, stavano bene di salute, e si chiedeva: ma come mai io che servo Dio sono così tribolato e questi prosperano? Come mai? Chi serve Dio ha sempre tribolazione, è sempre tribolato. Anzi, Gesù dice: considerate una grande gioia quando venite a trovarvi in prove svariate, quando vi insulteranno, quando vi perseguiteranno, perché chi ama me viene perseguitato. E anche Gesù è stato perseguitato, anche i discepoli sono stati perseguitati. Chi ama il Signore può avere delle difficoltà, può vivere le difficoltà. Alleluia. Non dobbiamo guardare gli altri. Amen. Commettiamo un grave errore quando guardiamo gli altri. Alleluia. Qualcuno può chiedersi: ma come mai io, figlia di pastore, come mai io devo così vedere sempre tutto difficile la mia vita, mentre gli altri ottengono tutto così facilmente? Come mai io, credente da tanti anni, come mai mi trovo sempre nelle stesse difficoltà, uno dopo l'altro, difficoltà? Gloria a Dio per le difficoltà. Alleluia. E proprio nelle difficoltà scopriamo e ricordiamo quanto è grande Dio. Amen. Amen. Alleluia. Quest'uomo, Asaf, stava per cadere, per inciampare, stava per perdere la sua fede. La sua fede è stata proprio in crisi, potremmo dire. Ha voluto pensare, riflettere, ma non trovava una spiegazione. Ha voluto pensare, ma la cosa mi è parsa ardua, difficile, non trovava una spiegazione. Noi la troviamo una spiegazione, vero? Abbiamo un nemico che ci combatte sempre, non si stanca. È vero? Mm-hmm. Abbiamo un nemico. Noi siamo amici di Dio, siamo figli di Dio. E quindi abbiamo scelto conquistare. Alleluia, il nemico di Dio è il nostro nemico. Amen. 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 Alleluia. Ma i figli di Dio, quali noi siamo più che vincitori. Amen. Alleluia. Non guardare gli altri. Perché se anche nelle apparenze possono sembrare che stanno bene, prosperano, soffrono interiormente. Non hanno pace, non godono della presenza di Dio, non hanno comunione con Dio, non riescono a chiamare Dio Padre, Alleluia. perché non hanno accettato Gesù nella loro vita. Alleluia. Alleluia. Per quanto successo possono avere nella vita, gli manca la cosa più importante, la grazia di Dio. Alleluia. È la cosa più importante. Anch'io vedo persone che vanno avanti, fanno carriera senza meritarlo. Persone ignoranti vanno avanti, vengono promossi. Non capiscono niente, vanno avanti, vengono promossi. Noi stiamo al lavoro, come mai? Avrà altre capacità? Non lo so. Una cosa è certa, a quella persona manca Dio. Alleluia. Alleluia. E allora umanamente viene a guardare queste cose e dice: ma come mai questo va avanti? Ma gloria a Dio, ringrazia Dio perché ti dà da lavorare. Alleluia. Sai portare il pane a casa, gloria a Dio. Amen. Amen. Le cose che devono soddisfarci devono essere altre. Dobbiamo trovare la nostra soddisfazione nel Signore. Amen. Poi certamente ognuno di noi ha dei desideri, vero? Anche umani. Alleluia. Ma vogliamo mettere questi desideri nelle mani di Dio. Amen. Alleluia. C'è chi può rinunciare, c'è chi non può rinunciare, non lo so, ma io
So una cosa, e sono stato testimone, alleluia, che chi ha Dio nel cuore e si impegna anche nella società viene anche benedetto dal Signore. Amen. Amen. Alleluia. Forse non è per tutti, magari c'è chi è capace a rinunciare a tante cose pur di servire il Signore, non lo so. Io so solo che ho chiesto al Signore una cosa: Signore, voglio servirti. Amen. Non ho chiesto al Signore, voglio realizzarmi nel lavoro. Se l'avessi chiesto, forse il Signore mi avrebbe anche concesso, non lo so. Ma ho chiesto al Signore, io voglio servirti, Signore. E ringrazio Dio se il mio cuore si commuove quando canto un cantico. Perdonate, perché sento l'amore di Dio. Amen. E se devo scegliere fra il successo umano e la presenza di Dio nella mia vita, perdonate, io scelgo 1000 volte, ancora 10.000 volte, e ancora e ancora di più la presenza di Dio nella mia vita. Amen. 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 Alleluia. Alleluia. Quest'uomo Asaf era veramente messo a dura prova, stava per perdere la sua fede, e addirittura parla di se stesso come di uno che si comportava come una bestia davanti al Signore, non era neanche razionale, no? Finché però ha scelto di fare la cosa importante, quello che dovremmo fare tutti noi, entrare nel santuario di Dio. Finché sono entrato nel tuo santuario, allora le cose mi sono apparse più chiare. Cioè, quando si cerca risposta a Dio, Dio ti illumina. Amen. Invece di trovare tu le risposte, entra alla presenza del Signore, vai alla presenza di Dio. Chinati, umiliati e vedrai come il Signore ti dà la sua luce Alleluia. e ti farà considerare le cose veramente importanti. Quest'uomo guardava al loro presente e poi Dio gli ha fatto capire: ma guarda alla loro fine, senza di me che speranza avranno. Amen. Noi guardiamo con invidia a volte il presente, le persone vorremmo che stare bene come gli altri, come loro, ma cosa ci manca? Ci manca qualcosa? Possiamo dire: l'Eterno è il mio pastore e nulla mi manca. Amen. Amen. Voglio dire che la posizione del lavoro, fate il tuo orario, torna a casa. L'importante era lo stipendio a fine mese. Guarda, questo guarda. Ma la cosa più importante è che sento la presenza di Dio, ripeto, Amen. che lo servo. La sua luce mi illumina, questa è la cosa più importante. E se avessi avuto successo nel lavoro e non avrei sentito la sua presenza, grazie Signore, tu hai scelto così perché tu mi conosci. Amen. Alleluia. Voglio dire grazie Signore, Grazie perché la cosa più importante è amare te, Signore, e conoscere te, Amen. e servire te, Signore. Amen. Amen. Questa è la cosa più importante. E quest'uomo l'ha capito quando è entrato alla presenza del Signore. Allora tutto mi è passo più chiaro. La loro fine, quale sarà? Quale sarà la fine dell'empio, del peccatore? Sicuramente non sarà una buona fine. Amen. Alleluia. Quale sarà la mia fine, la tua fine? Io ho viva speranza. Io e te incontreremo il Signore Amen. e saremo alla sua presenza. Alleluia. Perché abbiamo fatto una scelta. Amen. Amen. Alleluia. Se dobbiamo soffrire in questa vita, è che soffriamo, ma che ci sia il Signore accanto a noi. Alleluia. Quando anche camminassi nella valle dell'ombra della morte, io non temerei alcun male, perché tu sei con me. Alleluia. È vero? Amen. Amen. Se c'è da soffrire, gloria a Dio. Soffrirò insieme a Gesù. Gesù soffrirà con me e mi darà, dopo la prova, il risultato, la vittoria. Gloria a Dio. Amen. La mia fede sarà rafforzata dopo la prova, dopo il dolore, dopo la difficoltà, mi sentirò più vicino a Dio. Alleluia. Il salmista dice: chi ho io in cielo fuori di te? Una domanda, ma
esprime anche una gloriosa verità. Chi possiamo cercare nel cielo? La religione ci propone alcuni nomi, no? Cerchiamo i beati, i santi, coloro che sono stati santificati, nominati santi, perché adesso c'è la nomina di essere santo. I santi siamo noi, che siamo qui sulla terra, che abbiamo fatto una scelta di servire Dio. Amen. Amen. Di appartarci. La parola santa vuol dire appartato per uno scopo particolare. Noi ci appartiamo, no? Perché il nostro scopo è servire Dio. Amen. Alleluia. Gloria al nome del Signore. Chi ho io in cielo fuori di te? Tu solo. Sei il mio aiuto, Signore. Tu solo sei l'Onnipotente. Non c'è altro Dio all'infuori di te. Alleluia. Chi ho io in cielo fuori di te? Sulla terra qui non desidero che te. Alleluia. Lo riconosce le sue debolezze. Dice, la mia carne può venire meno. Posso anche venire meno. Possiamo venire meno, ognuno di noi. Amen. Amen. Ma Dio rimane sempre qualcosa di certo per noi, la nostra parte di eternità. Alleluia. E questo è glorioso. Nonostante le nostre debolezze, Dio, possiamo dire, è la mia parte in eterno. Amen. Amen. Alleluia, perché aver scelto Gesù non vuol dire essere perfetto tutta la vita. Vuol dire prendere una decisione saggia. Scegliere Gesù per la vita vuol dire essere saggi. Ma devi mantenerti nelle sue vie. Amen. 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 Devi sforzarti, devi combattere anche contro te stesso, contro la tua carne, per continuare a camminare nelle vie del Signore. Amen. E giorno dopo giorno è una battaglia. Amen. Giorno dopo giorno è una battaglia. A volte perdiamo qualche battaglia, ma vinciamo sicuramente la guerra. Amen. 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 Perché noi saremo per sempre in eterno con Gesù. Alleluia. Il salmista esprime anche un'altra verità, e che deve allarmarci, no? Ecco, quelli che si allontanano da te periranno. Lui stava sperimentando questo, stava per allontanarsi da Dio, ma poi capisce, quelli che si allontanano da te periranno. Perciò non voglio allontanarmi dal Signore. Amen. Alleluia. Voglio stare sempre vicino al Signore. Non sarà la prova a farmi allontanare da Dio. A me Amen. non sarà la malattia a farmi allontanare da Dio. Alleluia. Dice l'Apostolo Paolo, in tutte queste cose non siamo più che vincitori in Amen. virtù di colui che ci fortifica, Amen. Alleluia. Amen. in virtù di colui che ci dà forza. Nelle prove, Dio è la mia forza. Alleluia. Ti senti debole? Dio è la tua forza. Alleluia. Non sei da solo, non sei solo a combattere. Alleluia. Quanto a me, ecco, prima guardava gli altri, adesso guarda a se stesso. Quanto a me, e Dio ci dia grazia di guardare a noi stessi Amen. e confrontarci sempre con la croce di Cristo, Amen. con Gesù. A quanto assomiglia a Gesù? Dobbiamo assomigliargli sempre di più. Quanto a me, la cosa migliore che posso fare, il mio bene per me, è stare vicino a Dio. Alleluia. Un'altra versione, non ricordo quale, è scritto stare unito a Dio. Altro che vicino, unito a Dio. Il mio bene è stare unito a Dio. Io ho fatto del Signore e dell'Eterno il mio rifugio, fallo anche tu. Come Asaf, facciamo anche noi dell'Eterno il nostro rifugio per raccontare non le delusioni, ma le meraviglie di Dio, le opere Amen. di Dio nella nostra vita. Amen. E a questo siamo chiamati, non a raccontare le nostre tribolazioni e opprimere gli altri. Anche nelle tribolazioni poter dire, sai, sto vivendo questo e questo, ma vedi il mio sorriso, perché spero nell'unico solo e vero Dio, Alleluia. l'Iddio fedele, che mi ha dato salvezza in Gesù. Alleluia, accettalo pure tu, Alleluia. Alleluia. accetta Gesù e Dio benedice. Amen. Amen. E Dio è con noi
nelle prove, nelle crisi, ci comprende perché siamo uomini. E chi non ha crisi? Ma stiamo attenti a quello che guardiamo. Andiamo a guardare Gesù, Amen. non guardare gli altri. Prosperano e lasciali prosperare. Si fermeranno prima o poi. Quello che hai è poco, ma è giusto, gloria a Dio, vero? Amen. Il salmista dice un salmo: non ho mai visto i figli di Dio mendicare fame o mangiare, no? Non avere nulla da mangiare. Gli uccelli soffrono penuria e fame, ma non quelli che sperano in Dio. Quelli che hanno Dio come rifugio non soffriranno mai la fame, perché Dio è colui che provvede. Amen. Amen. Alleluia, Dio ha sempre provveduto. Anzi, Gloria a Dio. dice ancora un altro passo che mi viene in mente, una preghiera: Signore, fa che io non sia tanto ricco da rinnegarti, che a volte la ricchezza ci porta a rinnegare Dio, come dire: non ho più bisogno dei soldi, tutto quello che ho, voglio, mi compro. Né farmi troppo povero, Signore, che possa anche entrare in crisi, perché Dio mi fa povero? No, dammi il giusto, Signore, Alleluia. dammi il giusto. Signore, dacci il giusto. E Amen. quando hai un piatto di pasta davanti, ringrazia il Signore, grazie Signore Amen. Sempre. per questo piatto, per la cena, per il pranzo, perché molti nel mondo non hanno niente da mangiare, ma tu hai un piatto da mangiare. Ringrazia il Signore, Amen. non ti lamentare, non guardare gli altri, guarda Gesù, servi Cristo con gioia, nulla mai ti mancherà perché Dio è fedele. Amen. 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 A Dio sia la lode e la gloria. Vogliamo chinare il nostro capo. Alleluia, Gesù, gloria a te. Gloria